Se l'abbiamo fatta, Trinity, lo abbiamo trovato. Spero che non ti sbagli. Giugizzo. Devo imparare? Giugizzo. Non mi sbaglio. Nessuno certo. Devi lasciarti tutto dietro, amico. Scombra la tua mente. Fantastico. Maffaio Salatti. Se vedi una gente, fa come noi. Scappa. Scappa senza portanti. Ma che cosa fa? Ha cominciato a convincersi. Ma che cosa fa? Ma che cosa fa? Ma che cosa fa?